Mi giro il cappello perché sennò si vede il nome della ditta in cui lavoro Ci sta un coglione su Youtube che fa di cognome inglese E' uno di quei pirla di merda come quelli che stanno alla curva nord dell'Inter Uno di quelle merdacce che fa di cognome tipo salva vita Beghelli, salva vita, una cosa del genere E' per colpa di quelle merde che l'Inter ha perso ieri Per questi tifosi di merda che purtroppo l'Inter si deve addossare Se non ci stavano queste merde, ieri i cardi il rigore lo segnava ad occhi chiusi E oltre a quello ne faceva pure un'altra e tre E l'Inter vinceva 4-0 ieri Per colpa di queste merde umane, che non sono i cardi ma questi deficienti L'Inter puntualmente ha queste debacle Coglioni di merda che non siete altro Merdacce umane siete voi I tifosi per bene dell'Inter lo sanno benissimo che Cardi c'ha ragione Ci crede quando dice che qualche coglione si è fatto, ha rilanciato una maglia che lui stava regalando a un bambino Ci crede quando qualcuno l'ha minacciato e gli ha risposto Non rompete i coglioni, se no dall'Arginia vi faccio mandare qualche amico mio che vi fa un culo così Ci crede, lo sai perché? Perché quando raccontate le cazzate del tipo La curva, ci sono i bambini che fanno la coreografia Quello lo fate solo per i vostri cazzo di interessi, quelle coreografie Perché voi sapete benissimo che allo stadio pure ieri, domenica, contro il Cagliari ci stavano i bambini E insultate i Cardi, insultate la moglie, insultate tutti quanti, parolacce, offese E i bambini che vi guardano, merda e umane siete voi Che fate tanto i signorini del cazzo, invece siete dei tifosi di merda Tifosi di merda che pensano solo ad offendere qualcuno che casomai voi invidiate Merdacce Linda era perso per colpa vostra e non è la prima volta che succede questo Coglioni Purtroppo l'Inter nel suo DNA, purtroppo, si è addossata la colpa di avere dei tifosi di merda Come quell'inglese, fa di cognome inglese, che sta su YouTube Una merdaccia foggiana E come quelle merda che stanno in curva nord, che non valgono un cazzo Che sanno fare le coreografiucce di merda, che fanno schifo Fanno schifo, l'unica coreografia di merda in Serie A ce l'hanno loro Non sanno cantare, non sanno fare le coreografie Sanno sanno contestare chi, contestano Chi, chi, un bomber che nessuna squadra in Serie A ce l'ha di quella qualità Uno che basta la metti là e segna Ieri, se non era per colpa vostra, 4 ne faceva Fineva 4 a 0 E Molina restava a due punti dalla Serie A Capito? Quindi Fate meno gli sgarzilli Fate meno i coglioni Siete voi le merda Iscrivetevi al canale Ci aggiorniamo Ciao Io sto con i cardi E che è interista vero Sta con i cardi Non con le merda come voi Ci aggiorniamo Inizia qua l'era dell'interista vero Ciao Ciao